Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube e nel mio piccolo laboratorio. Oggi voglio fare la recensione della levigatrice a nastro e a disco della Parkside, quindi vediamolo da vicino e vediamo come si comporta. Viene venduto esattamente come lo vedete, quindi già con i nastri montati, e bisogna solamente montare il pianetto e volendo la battuta sulla parte superiore. Ha un motore a 220 volt e una potenza assorbita di 370 watt con un motore ad induzione. La velocità di rotazione del disco è di 2980 giri al minuto, la velocità di scorrimento del nastro di 7,5 metri al secondo. In dotazione arriva quindi anche un goniometro che fa pure da battuta. Ci tengo a farvi notare che questo utensile è alla Shepak, quindi per montare il pianetto bisogna fare in modo che questa sporgenza entri all'interno di questo foro, dopodiché con questo pomello bloccarlo. Sulla parte opposta abbiamo questi tre fori che ci permettono di fissare la battuta, quindi possiamo metterlo in questo modo. Per posizionarla invece in questo modo sarà necessario utilizzare il pomello, quindi avvitarlo qua. Tutto l'utensile pesa 16 kg, la parte del basamento mi sembra in ghisa. Qua abbiamo l'alloggiamento anche per l'aspirapolvere. Adesso vi faccio vedere la sostituzione del nastro e del disco abrasivo. Allora, per il disco basta semplicemente svitare queste viti, basta in realtà toglierne anche una, ribaltare questa parte, togliere questo pezzo, quindi staccare il disco e inserire eventualmente quello nuovo. Invece per sostituire il nastro scorrevole bisogna allentare queste due viti, dopodiché fare scorrere verso dietro questa copertura in lamiera. È semplicissimo, basta proprio farla scorrere verso dietro, dopodiché spostare questa linguetta per regolare invece la posizione del nastro sui rulli bisogna agire su questo pomello. Facciamo la prima prova iniziando a testare il disco con la carta abrasiva Grana 80 e vi ricordo che vi lascerò tutti i link per comprare sia i dischi che i nastri specifici per questa macchina. Li troverete giù nel primo commento e nella descrizione del video. Ragazzi, anche premendo con forza non si ferma, è semplicemente uno scarto di legno di circa 8 mm. Questa è la sporcizia che si forma senza l'aspiratore collegato. Adesso farò un'altra prova collegando l'aspirapolvere. Ovviamente un po' di polvere si forma, però sicuramente è molto meno di quella che si è formata poco fa. Il movimento del goniometro lateralmente è davvero pochissimo, forse può influire 1/10 di grado. Consideriamo che questo tipo di macchina non serve per fare lavori di precisione e questo goniometro si utilizza più che altro come spingipezzo. Proviamo ad arrotondare un angolo di questo scarto di legno da circa 12 mm. E allora, esagerando con la pressione, ma davvero tantissima pressione, allora la macchina si blocca, ha un motore di induzione davvero molto potente. Proviamo adesso a smussare un po' di metallo, tagliato con il flex.
Come vedete è riuscito ad arrotondare perfettamente in poco tempo questo pezzo di metallo. E adesso, dopo aver impostato il goniometro a 45 gradi, levigherò questo legno . Proviamo anche con questo pezzo così rovinato e proviamo a renderlo liscio. E come vedete è liscissima. Il nastro della parte superiore può essere utilizzato o così libero, quindi per pezzi magari più grandi, oppure con la battuta. Facciamo una prova direttamente così, senza l'utilizzo della battuta, proviamo a arrotondare qualche pezzo e poi montiamola e facciamo ulteriori prove. Come avete visto, il pezzo è schizzato via, quindi si consiglia sempre di utilizzare la battuta in modo da avere la sicurezza che il pezzo sia fermo. È possibile anche ribaltarla, come abbiamo detto poco fa, basta semplicemente allentare questa vite a brugola . E adesso esageriamo, proviamo a levigare questo piede di bancale davvero molto grezzo. Ma volendo svolge anche la funzione di levigatrice a rullo in parte, perché questo rullo che sporge ci permette di dare delle forme arrotondate come questo. Direi niente male. Cosa dire di questa levigatrice? Come avete visto riesce a levigare perfettamente, si ferma solo se imprimiamo tantissima forza, è abbastanza pesante, pesa 16 kg, quindi è molto stabile. La parte alta dove c'è il nastro ha un leggero movimento che non è un difetto, proprio perché ha questo snodo che gli permette di sollevarsi. Allora questo leggerissimo movimento a destra e a sinistra, perché comunque è fissata da una parte sola. La regolazione dei gradi non è perfetta, c'è un grado circa di differenza, però sono piccolezze. Ripeto, questo tipo di strumenti non va utilizzato per ottenere dei tagli. I tagli si fanno con banchi sega, seghe circolari, troncatrici, eccetera. Questo strumento serve ad asportare e levigare, e questo lo fa benissimo. Cosa dire? Io sono soddisfatto di questo acquisto. Spero che se lo avete comprato anche voi commentiate giù sotto al video per darmi anche un vostro parere. Io penso che sia un utensile di tutto rispetto. Detto questo, vi ringrazio di aver visto questo video fino in fondo. Vi invito ad iscrivervi al mio canale, mettere mi piace al video se vi è piaciuto e lo avete ritenuto utile. Cliccate anche sulla campanella qua giù in modo da ricevere le notifiche ogni volta che caricherò un nuovo video. E ci vediamo ai miei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!